La città si stendeva dai piedi della collina fino al mare e fino all'orizzonte stemperato in una nebbiolina di calore. Più in fondo, possente guardia armata, la grande montagna che fumava. Ho visitato Londra, Madrid, Parigi, Tripoli, Mosca, oltre a Bologna, Milano, Firenze e Roma, ma non avevo mai veduto una città più bella, disse Giovanni. E non credo sia solo perché mi si è presentata all'improvviso e tutta intera. Yusuf fece un cenno affermativo con la testa. Palermo le sta alla pari, disse. Sebbene Giovanni fosse stato anche a Palermo e soltanto 2 anni prima, evitò di discuterne con il saraceno che è un nativo della città siciliana. La beva e ne aveva nostalgia. L'amava, scusate, e ne aveva nostalgia. Giovanni si strappò dall'incantesimo e spalancò il muro. Andiamo. Entrarono in città senza che 2 uomini armati di picca, seduti accanto alla porta, intenti a giocare a dadi, neppure alzassero gli occhi. Comunque non avrebbero avuto il tempo di controllare chi entrava e usciva, perché non sarebbe bastato un esercito per fermare quella folla di mercanti con la loro roba. I pescatori, ortolani, contadini con i prodotti del loro lavoro, persino una donna che conduceva presso una vacca e vendeva il latte mungendo per chi lo voleva, ai saltimbanchi, cantastorie, arrotini, vasai, aramai e tutte le genie di girovaghi per mestiere o per forza, che di continuo si muovono di città in città. Tra le altre spiccavano i mendicanti, soli in coppia, riconoscibili non solo per distracci. Distracci vestivano molti venditori ambulanti, quanto perché ciascuno accentuava l'esibizione del difetto utile a impietosire. Dalla magrezza alle piaghe, dai moncherini agli occhi spenti, dalla gobba